E quest'ora qui non t'avia stella è l'ora di Yuga. E l'ora l'imparà. A chi è l'ora di? Zabiantoni. Allez, giughiamo insieme. Salute a tutti, a ringraziarvi di essere con noi in Tavia Stella, felice di ritrovarvi stasera di nuovo, Giuga insieme ai Sabiantoni e accogliamo le nostre squadre di stasera, poi voi uscite, La squadra di Congoni, Andrea, Paul Mathieu e Petru, salute. Salute. Allora, qual è che mi parla di Congoni? Bon, di una squadra di teatro, ma appena internet soprattutto. Già poco prima su 4-5 anni che non ci conosciamo. E abbiamo fatto appena televisione, appena teatro, appena sketch internet, appena di tutto. C'è mi compiti. Di filosofia, di no. E di tutto. Bon, dunque, stasera siete a squadra di un nord e ti la giocare contro la squadra di un sud. I rompistacchi, le casse-poche. No. Franca, Marie-Français, Francis, salute. Salute. Di qua, Francis, rompistacchi, le casse-poche. E così. Avec filtre. Voilà. Cosa sono i rompistacchi? Allora, i rompistacchi siamo una squadra di teatro e rompiamo i staccaienti, vendono il rida, per cosa giochiamo commedie, per far passare una bella stonda ai gente. E ti giocato un mese di marzo e ti la giocato attorno un mese di giugno, mi si pare? Allora, un mese di marzo abbiamo giocato Tonton e Tao. È una creazione, e mamma ha fatto du cioccolamba. E il 6 di giugno abbiamo da giocare una commedia in lingua corsa per la promozione della lingua corsa, la settimana della promozione della lingua corsa. Bravi! Che si chiama Chi va e torna, faccia un buon viaggio. Letteretta. Allez, è tempo per me di presentarvi. Ma non mi presento mica, di a me Sabiantone a me, professore a me. Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Si vede che il teatro fa bro, da dei squadre, in piena forma. Allez, on joue alla raffica. Bon, conoscete io, la raffica è semplice, cioè la picchia il più presto possibile, non tu funzo, per chi? Per rispondere a una domanda, e rispondete bene, così pigliate 20 punti. E il primo che picchia è lui che risponde. Ci siamo? Allez, prima domanda. Come si chiama il cavallo di Lucky Luke? Tocca a voi. Jolly Jumper. Joli oui. Ah oui, c'est bon. Les réflexes, là. Joli jumper. Ça va, hein? Joli. Quand est-ce qu'ils ont des réflexes? Non, vous avez le réflexe, vous. Hein? Et comment? On l'a fait, celle-là. Vous auriez pu nous la Hanno laisser. Hein? appoggiato a cavallo, buia il cavallo in importanza. Un cavallo bianco in Napoleone. Ecco. Se l'interesse se l'interesse qualche risposta buona e avete preso 20 punti. Voilà. Putain, ils sont plus rapides. Ils appuient. Chi paese di un capicorso è anche un nome di un famoso attore americano innamorato di un'isola di un Pacifico. Parliamo di un attore americano famoso. È un paese di Gabigorso. Hanno gli stessi nome. Cerchiamo. Ça, il le sait pour le Mathieu. Allez. Non, c'est moi. L'attore si chiama Marlon. Brando. Ah no, mais è normale, oh. No, ma è normale, no? Di Brando, mica Brando. C'est nous qui avons fait. Risposta Mais il buona. va dire Marlon. E no, a chi? Marlon Brando. Ah. Moi, je bouge de tous les côtés. Marlon Manson. Pas riconosciti. Heureusement qu'il est là. John Marlon. Canary. Sì. John Canary. Ah ouais. Allez, terza domanda. In Spagna, Oui, mais chi so? El País, La Vanguardia o El Mundo? Des journaux? Des titres de journaux? I giornali, risposta buona. Bravo. Bravo, ils ont gagné. Paul Mathieu, on t'a monté parce que tu es intelligent. Alors tu appuies. Hein? Sono i 3 giornali più importanti Hein? di Spagna. C'est pas pour ta facciaccia. Di chi paese? di chi paese di Luisoru, Saone e Amarina? Bigo. DQ. Risposta buona.
Soufflez-nous les réponses. L'ultima domanda di Savariavia. Je peux pister, là. Allez, parliamo di ballo. Parliamo di ballo, chi squadra italiana di ballo gioca contro una selezione a corsa in un 1992 in Mezzavia per aiutare le vittime di Furiani. L'Inter de Milan. La squadra du Turin. Bah, Ah, non. non, Sans squadra du Turin au hasard. Au hasard. Andiamo teso Milan, Milan. milite la squadra di Turin. Non, Milan, oui, l'Inter de Milan. Bon, milite Turin o Milano? Milan. No, io lo Allez, Milan. Bon, hai detto Turin, allez, hai detto Turin, Turin è risposta buona. No, ma se voi fate così, sbagliate. È fatta apposta. Bravo. Maintenant, j'appuie. Avete preso 80 punti, i congoni da rete con 20 punti. Non, mais maintenant, j'appuie, ils vont répondre. Non c'è più bisogno di picchiare per ora, Ah, perché la giocava a Variavia. Allora, a Variavia, una domanda, tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e Patrizia vi faccio tre proposte. Riflettete appena, così rispondete bene. Pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti. Allora, dopo e si regaliamo facciamo. all'altra squadra. Già che ne abbiamo un po'. E ora comincia Sì, adesso anche la squadra di Congoni per la prima domanda. Chi è un nome di un santuario che protegge i mammiferi marini in Corsica? Allora, tra Pelagos, Stella Mare o Delfini Gorsi. Un santuario. Non, c'est la Mars Université. alors, Chi protegge quale? Eh ben, i mammiferi. mammiferi marini. Un santuario. Un santuario. Baladi chi protegge i mammiferi. La terza risposta, di. Pelago, Stella Mare o Delfini Corsi? No, Belagos. Belagos. Non è mica Stella Mare è dell'università. E Delfini Gorsi di una Suggio. No, Dunque Pelagos. voilà. Risposta buona. Bon, a tempo quantunque se bon conosci de mica o santuario i Belagos, andate pure je a lui ai vedere. soufflé, mais il Bon. était tu. C'est elle qui m'a soufflé. Odide, attenzione, a écoute cultura rien. si travaglia di noi. Un santuario che è stato riconosciuto in modo ufficiale in 2002, parlano assai sti giudici. E dunque va 90 km quadrati e protegge giusto appunto i mammiferi marini si stende non a Corsica e un mare liguro. Allez, tocca a noi, rompistacchi. Quale ha dipinto un famoso ritratto? Le radeau de la Méduse in un 1819. Tra, aspettate. Ah non. Tra c'est Eugène Delacroix, Delacroix. Théodore Géricault o Jacques-Louis David. Eugène Delacroix. Eugène Eugène Delacroix. Delacroix. Oh, en cœur, hein? E a Cianudetta. Comment? E citei le Non, non. Cianudetta. Ah, oui, ouais, ouais. Risposta falsa. Ah mince, c'est Géricault. C'est Géricault. C'était Géricault. Théodore Géricault. Théodore Géricault. Ah, bien plus, là, ça. Eh ouais. Et on le Azzata radia Medusa. À 60-80. Hein, Delacroix, c'est la liberté guidant le Ah, mais attends. peuple. E voilà, si confonde le due. Moi, je suis pour pâtis. Franca. Chi santo è usato protettore di l'Irlanda? Tra San Stefano, San Michele o Santo Patrick o Badrizius. Patrick. Patrick. Tu sais, si tu Mais ça, réponds ça, comme c'est ça... Carquibir. La fameuse culture du comptoir. Exactement. Risposta buona. Oh, on va pas manquer pour rien. Also chiediamo Vestainu, dunque io tutti i 17 di marzo vivo in Irlanda a festeggiare a San Patrizio e qua con i miei amici irlandesi voilà. Dunque questo santo era giunto in Irlanda al quarto secolo per evangelizzare questo luogo. Allez, l'ultima domanda di Savariavia. Chi premio letterario è stato ottenuto da un corso Patrice Franceschi in un 2015? Allora c'era il premio Goncourt di Annuella, il premio Medici Prix Médicis o il premio Albert Londres. C'est Patrice Franceschi, celui de... Le prix obtenu par Patrice Franceschi en 2015. Le prix concours, le prix Médicis ou le prix Albert Londres. Ah, le concours.
Non. Oui, quand on Non. a les 20 points. Ah, je crois pas. Médicis Je sais ou plus. Albert Long. Je sais plus. Alors, Il premio Albert Londra. Londra. Allora, in 2015 Beatrice Franceschi ha ottenuto il premio Goncourt di Anuela. Ah, Le prix Goncourt ah de la mince, nouvelle. j'avais oublié. Peuso libro, première personne au Mais singulier. c'était dur, c'était dur. E ci sono 4 novelle dentro. Il nous demande aussi qui la momie protège Khaled. le dauphin. Allora, bon, avete regalato un po' di punti, eh? Oui. Ça va. 40 punti, Ah, ah. ho giocato pure normalmente. Avete 40 punti e so in testa i congoni hanno 100 punti. Allez, giochiamo a Trappola. Su un momento di yoga è tempo di giocare dunque a Trappola, domande preparate dai nostri candidati e ora cominciamo con qua squadra i rompistacchi. Mica non t'ascena stasera, ma a televisione e non t'ascena un mese di giugno. Jean-Doumé. Hai fatto bene? Yeah. Bon, ça va. Diamo una domanda di rompistacchi. Una trappola. Quale ha scritto un libro Le berceau de Napoléon? Allez, diamo un autore a Iacino, si può dire, allez. So Iacini, nous, Allez. Attends, ne dis pas n'importe quoi. Quale ha scritto un libro Le berceau de Napoléon? Eh oui, on pensait lui. Paul Jacobi. Non, je rigole. E où digerir Michel Verger-Franceschi. Attends, mais avant de le dire, il faut nous consulter. Hein. Ah bah écoute, je sais pas. est-ce que vous êtes C'est d'accord? bon. Oui, on est bon. Capi match di a squadra, Andrea. Oh. È sûr, hein? Non. Tu es sûr? Non. No, metà radio non è mica sicuro perché era Jean-Baptiste Marcage. Voilà. On lui laisse la T'appelles, parole. hein? Oh, Francis, tu le On savais. ne parle plus. Francis, Trappola qui sa qui, oh. Due parole non t'ha Jean-Baptiste Marcage o no? Di un specialista di gioventù di Napoleon. Non, et les scrivains et journalistes. Voilà. È stato di noi direttore di biblioteca a Iacina. Bon, tocca a voi. Avete preso 20 punti così senza far nulla, Voilà. Ah, voilà. C'est sa faute, mais Le fair play, on est c'est beau, content. c'est beau, le Ah fair oui, play. ah oui, on est copains, nous. I congoni. Question beauté. Oh, cara, Ils ont pensé à moi. Oui, mais Une question beauté. Quelle crème utilise la Vénus de Milo. Qu'est-ce qu'elle met le matin, Andrea? Qual è? Elle est C'est naturelle. fini, oui. Qual è l'unica corsa a essere diventata Miss Francia in un 1921? C'est pas Laetitia. Ah non. Non, Ah, non, non, On est non. allé non, loin. non, non. Laetitia? Oui, oui, non, non. Non, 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 non. No, no, no. Fais pas son âge. Hein. 1921. Qual è l'unica corsa a essere diventata Miss Francia in un 1921? On fait nos 20 points. Soyez fair play, ne répondez pas. Voulez-vous une autre 20 points? Aucune idée. Pierrette. Ah ben allez, vas-y, réfléchis. Les enfants ne soufflent pas. Hein. Les enfants, on est un peu de qu'on est chaud. 1921. Eruna Iacina. C'est peut-être pas au programme en même temps. pas Hein. Bon, on a été mica. Eruna Iacina, c'est tout ce qu'on peut dire. Ils vont pas amica, hein? Po. Dire aux nome Po. Pauline Po. Po. Bon, Vous pouvez nous applaudir. avete ripigliati i vostri punti. 60 punti quantunque, 120 siete sempre in testa. On n'est pas loin, on n'est pas loin. C'est Doumé qui a écrit la question, c'est pas nous. Hein. Donner c'est donner, reprendre c'est voler. Bon, va ragnaretti dopo l'emissione, eh? Giochiamo a uscia a capo. Allora, 4 indizi per trovare un nostro sciappacapo di stasera. Se avete un'idea, il primo indizio, picchiate non tu fondo, fate la vostra proposta e così pigliate 60 punti con tutto. E se vi sbagliate, non vi cacciamo un'onda. Ah, E poi dopo cacceremo 10 punti Non, a ogni ma le gars, puoi indizio. sbagliarsi, hein? Puoi mu brocci con ta La giuletto. Alors laisse-moi appuyer un coup. Dunque, ascoltate il primo indizio di Patrizia per trovare sul sciappacapo di stasera. Allora, mi gunisci de guntante identità. Un so mica gorso, ma certi si credono. Forse per via di amogasada chi suona come un nome d'un paese vostro. Je sais pas. Mais j'ai appuyé, on a le temps, vite, réfléchis. Fate una proposta. Fate una proposta. Che ne so io? Non è mica Jean-Claude Rolliano. no, no,
Pourquoi? Il a trouvé. Allez, Bon, vas-y. dite qualcosa quelque così, allez, chose. dite qualcosa. Corti. No, non è mica corti, allez. Un altro Quelque indizio. chose, mais intelligent. Un altro indizio. Un mio travaglio mi ha fatto ciuttare in una grande turchina verso la Valagna. Ogore in una mancia sudanaccia. Il fait comme nous. E come vuoi? On va pas y arriver. E allora? Alors, une turque. Mi va di una proposta. Deux, hein. Patrice Français. Franceschi. Patrice Franceschi, E dai. che ha ottenuto il premio concorso di Noela in un 2015, ma un è Michaelo. Un terzo. Jean-Baptiste Marcaggi. Giochiamo per 40, Pauline Po. giochiamo per 40 punti, Patrizia. Con l'aiuto di Mosurella, a Giuscimi do Abulizza in Corsica. E biside campati di risa. Ma quando a Giussu du costruisce in Sperone, dando un sé più riso. Elles l'ont. Allô Copain, il se termine en A son nom. C'est. Non, pas Spada. Non, le truc, pas Spada di Mo. Non, pas bandit, Spada. non, Un bandit. Et oui, le publicitaire. C'est Gala, voilà. C'est Gala. Non c'è mica. Ah, quantunque. Voilà. Un è Michaelo. L'ultimo indizio, pa 30 punti. Quanto a me, le te la trova. Allez. Mi piace, Francis. abolisce. Mi piace, abolisce. A Pulisce. Abolisce. Le Gambierini. E ha travaillé tutte le sere. Mi piace, abolisce. E l'accent, tu l'as pas vu. E in Leon o in Nikita ci sono giunto a lasciare tutto Jean netto. Reno. Più tardi avete scoperto come ruolo di Godefroy le Hardy una certa visione di un medievo. Parliamo di quale capitato Reno. i rompistacchi mi Jean dice. Jean Reno. Era ora, risposta una. Bravo. On avait besoin. Allez, Jean Reno, Douye Barolo, Ugunishimu, dunque tutti questi film, e poi Disigur, o Grand Bleu qu'il a fatto Yundie di Bartelli Galvi, e l'enquête corse Disigur, ma allora è originario d'Andalusia. Juan Moreno de Herrera Jiménez, si chiama. Va. Bon, quantunque i rompistacchi ci danno 110 punti. Ma i nostri sapientoni sono i congoni hanno 140 punti. Allez, basterà, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto pia cura degli stessi e di azogasa quei creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, qui prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bella partita dunque, i nostri sapientoni, i congoni, i rompistacchi. Ma bella partita quantunque. Siamo contenti, Ramentiamo a tutto il mondo che vi potremo ritrovare in Aiaccio a un mese di giugno con una pezza che si chiama. Chi va e torna, buon viaggio, Vaggi. E ben andremo quantunque. Poi i congoni ben intesi, non ta net, non ta televisione, eccetera, e perché mica non ta scena. Non te RCFM, nous, dis-moi pas ça, dis-moi. So qualche settimana quantunque. J'étais pas là, j'ai pas pu écouter. Voglio ringraziare il pubblico di stasera e due scuole, a me Sapientone, a me Patrizia, ben intesi. Venite a giocare con noi, sapientoni.tv. Allez, basterà per stasera, ci ritroveremo da qui a poco. Ciao! Allez, venez là.